Lo sapevi che molti influencer usano suoni sintetici per creare personaggi divertenti? Questi suoni sono come voci inventate al computer, che possono sembrare buffe, strane o irresistibili. Grazie a questi effetti, gli influencer danno vita a personaggi unici, spesso esagerati e molto ironici. Così possono raccontare storie diverse, facendo ridere e intrattenendo il pubblico in modo originale. È un po' come avere un piccolo teatro digitale, dove ogni voce aggiunge colore e personalità. Ti permette anche di sperimentare senza dover essere un attore professionista. Hai mai sentito un personaggio con una voce così particolare da farti sorridere? Cosa ne pensi di questa tecnica? Dimmi nei commenti.